Si bemolle! Zitti! Brusa! Brusa! Ma iiii! Come suoni bene Brusa? Cos'è questo? Mi bemolle! Zitto! Mi bemolle! Non si muove al giumato! Oh guarda! Non si muove neanche un pezzo al centro! Guarda! Oh che parte! E fermo sempre! Si perché registrato! Via via! E' un Si bemolle! Scara via! Via! Z! Fermo! Hai rotto? Partito eh! Vino! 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 oh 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 ah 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 io ma ah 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 5 6 5 5 5 5 6 7 8 8 9 10 Grazie